Un cordiale saluto, gentili amiche e amici all'ascolto. Benvenuti dunque, come sempre, all'informazione di friulitv.net. Le notizie di oggi, giovedì 7 maggio. In Friuli Venezia Giulia, in cui si contano oltre 77.000 imprese extra-agricole, di cui il 66% appartenenti a commercio, turismo e servizi, la crisi economica da coronavirus e del conseguente lockdown mette a rischio il 9% del valore aggiunto del terziario per il 2020, vale a dire 2,2 miliardi di euro. La stima è di Confcommercio Friuli Venezia Giulia su base di un'indagine di Format Research. Secondo l'indagine sono a rischio in regione circa 23.000 posti di lavoro nel comparto e potrebbero andare in fumo tra le 6 e le 9.000 imprese del commercio, della ristorazione, della ricezione turistica, dei servizi alle aziende, dei servizi alla persona, della logistica. Sono i numeri impressionanti, osserva il presidente di Confcommercio Friuli Venezia Giulia Giovanni D'Apozzo, e per poterli evitare è necessario intervenire immediatamente sui fronti della liquidità e della pressione fiscale. Servono finanziamenti a fondo perduto e una sospensione della tassazione locale, una strada su cui si sta muovendo la Regione, ma che vede invece il Governo procedere troppo lentamente. Serve un provvedimento shock per far ripartire turismo, ristorazione, musealità e tutti i servizi collegati. È necessario ripensare all'azione fatta alcuni anni fa per salvare il settore dell'edilizia e generando vantaggi per cittadini e imprese, infliggendo contemporaneamente un duro colpo al sommerso. Lo shock cui pensa il vicepresidente di Union Camere Antonio Paoletti è molto semplice, detrazione al 50% per le vacanze. Ovviamente la percentuale dovrebbe corrispondere a una cifra massima ipotizzata in 5.000 euro. L'idea è rimborsi da 1 a 3 anni in base al reddito, un'operazione che per lo Stato potrebbe avere un costo di circa 2,8 milioni di euro. Ovviamente la proposta di Paoletti e anche di Union Trasporti fa da corollario all'idea che gli italiani trascorrano le vacanze in Italia, non una grande fatica. Il nostro Paese dal punto di vista turistico offre capolavori, servizi, opportunità che il mondo ci invidia e che tutti potremmo apprezzare appieno con un nuovo concetto di mobilità locale, regionale e nazionale. La preparazione della fase di post-lockdown è stata completamente insufficiente. Abbiamo ricevuto solo raccomandazioni, ma nessun efficiente e reale piano d'azione da attuare è stato proposto dalle autorità. Lo ha detto Stefano Ruffo, direttore della SISA di Trieste. Non si sta effettuando un numero sufficiente di test molecolari e sierologici per identificare potenziali focolai di infezione, ha proseguito nella nota. Nasce il progetto Ast Arte Online Covid-19, un progetto a cura della Galleria Spazio d'Arte di Katia Fior di Codroipo con il convinto supporto dell'assessorato alla cultura del comune di Codroipo, guidato da Tiziana Cividini, con la collaborazione di Banca Ter. Nel progetto di sostegno alla protezione civile del Friuli Venezia Giulia, obiettivo dell'iniziativa, è impegnato uno staff di giovani volontari che gestiranno tutti i contatti. Un progetto di solidarietà e di beneficenza per raccogliere fondi in favore di chi in questo momento è in prima linea nella battaglia contro il Covid-19. Molti artisti locali doneranno una o più loro opere che verranno poi messe all'asta sulla pagina Facebook Aste Arte Online Covid-19. Tramite i commenti, i messaggi privati o le mail, i potenziali acquirenti faranno un'offerta a chi, a fine del tempo messo a disposizione, avrà fatto l'offerta più alta e si aggiudicherà l'opera. Nell'ottica della massima trasparenza possibile, l'aggiudicatario dell'asta provvederà ad effettuare un bonifico presso un conto bancario dedicato esclusivamente all'iniziativa per un importo pari a quello offerto per l'opera. Primi risultati generali del questionario online, gli studenti UNID ai tempi del coronavirus tra percezioni e consapevolezze. L'indagine, finalizzata a valutare l'impatto dell'emergenza sulla percezione del rischio e sulle paure degli studenti dell'Ateneo Friulano, a sondare la loro conoscenza e consapevolezza rispetto all'importanza delle misure igienico-sanitarie adottate e da analizzare il peso delle prescrizioni sulla loro vita quotidiana.
Grande soddisfazione alla luce del successo dell'iniziativa fa trasparire Mauro Pascolini, coordinatore di Cantiere Friuli, uno dei progetti strategici dell'Università di Udine, mentre sottolinea che, ancora una volta, l'Università ha dimostrato, anche attraverso il lavoro di Cantiere Friuli, di essere molto attenta e presente nel contesto sociale e territoriale in cui è inserita, soprattutto nelle situazioni di emergenza, proprio come quella determinata dal Covid-19. Andiamo a chiudere con le previsioni del tempo per la giornata odierna, giovedì 7 maggio. Cielo in prevalenza sereno su tutta la regione, con venti a regime di brezza. Le temperature, le minime in pianura oscilleranno tra i 6 e i 9 gradi, le massime tra i 20 e i 23 gradi, sulla costa tra i 9 e i 12, le massime tra i 18 e i 20 gradi. Con questa notizia chiudiamo qui la nostra pagina informativa per quanto riguarda questa prima edizione del nostro audiogiornale. Vi diamo appuntamento come sempre nel tardo pomeriggio con le altre notizie e, come si dice, mandi e alla prossima.